Ciao a tutti, da genovese e sampdoriano doc ho voluto lanciare una sfida. Dopo l'intervista di Yoshida in cui diceva Chanin Chanin, ho deciso di insegnargli a parlare il dialetto genovese. In questa quarantena gli abbiamo tolto Netflix, gli abbiamo lasciato solo i DVD delle commedie di Gilberto Govi. E questa volta lo abbiamo messo alla prova con i proverbi genovesi. Vediamo come se l'è cavata. Buongiorno a tutti. Forse non bene, però almeno proverò. Chanin, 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 ok? Andiamo! Primo proverbio, un grande classico dei proverbi genovesi, a bella de Turigia tutti avvengono e nessuno sa pigia. So che ne esistono varie versioni anche in giapponese, so che c'è la bella di Osaka, tutti la vogliono ma nessuno se la caga, la bella di Gifu, tutti la vogliono ma un po' fa schifo, e la bella di Miyazu, tutti la vogliono ma poi non ha mai un... Vabbè, comunque, Yoshida, vediamo come te la cavi con questo. A bella de Turigia, tutti e van e nessun sappigia. Bene, bene, bravo, bravo. Hai parlato della bella de Turigia con un accento quasi un po' più di Bargagli, però direi che la pronuncia era ottima, anche l'esecuzione, complimenti. Ora vediamo come te la cavi con il secondo. Il secondo proverbio è un grande classico anche questo, Shusha e Shurbi, nu se peut. Tradotto in giapponese è un po' bere il brodo e usare le bacchette allo stesso tempo, è un po' difficile, detto proprio per spiegarti. Vediamo come te la cavi con questo. Shushai e shurubi nu seppu. Bene, bene, complimenti, anche qui esecuzione ottima, insomma si vede che hai capito bene il concetto del proverbio, cioè mettere insieme due cose tra di loro impossibili, come non so, essere genuano e vincere il derby, ma questo è tutto un altro discorso. Andiamo più sul difficile. Terzo proverbio, un classico anche qui, molto difficile nella pronuncia, è Sun Zenese, Risu Reu, Strenzu i denti e parlo cielo. Vai! Sun Zenese, Risu Reu, Strenzu i denti e parlo cielo. Qui c'è un po' da migliorare, perché quel zenese sembrava quasi che dicessi che sei un ingegnere, e alla fine quel ciao sembra più un urlo di battaglia di Jackie Chan, quindi dobbiamo un pochino lavorarci, però ti puoi riscattare con l'ultimo proverbio che esprime proprio tutta la genovesità, il concetto di fare qualcosa, di ostinarsi a fare qualcosa di completamente inutile. Il proverbio è questo, pesta legua in tumurta. Vai! Pesta legua into murta. Vabbè, complimenti. No, complimenti. Con questo hai vinto. Sei riuscito a superare l'esame. Arigato gozaimasu, Yoshida-sama. Grazie mille, Yoshida. Sei arrivato qui che non riuscivi a distinguere la differenza tra il pesto e il wasabi e adesso sembri uno di San Pier d'Arena. Bravo. Spero di migliorare sempre di più. Un grande abbraccio. Grazie mille. Forza Samp!